compito arduo, poter raccontare la storia di una band caratterizzata da continui cambiamenti nella formazione e nell'approccio musicale in pochi minuti. Ma proveremo comunque a fare una degna narrazione su questo gruppo che di fatto è ancora dopo 50 anni una pietra miliare del rock. I King Crimson, la loro sperimentazione musicale, la complessità dei loro arrangiamenti, le tecniche strumentali avanzate e la loro attitudine a superare i confini del rock tradizionale hanno avuto un forte impatto sulla musica rock e sulla cultura popolare. Sono una delle band più influenti e innovative della storia del rock progressivo. Un genere musicale che si è sviluppato negli anni 60 e 70, caratterizzato da una forte sperimentazione musicale, un'attenzione particolare alla strumentazione e alla produzione e l'utilizzo di strutture musicali complesse e non convenzionali. Si distingue dal rock tradizionale per l'utilizzo di arrangiamenti orchestrali e l'inclusione di elementi jazz, blues, musica classica e altri generi. Le canzoni spesso superano i 5-6 minuti e possono includere sezioni strumentali prolungate, cambi di tempo, modulazioni e improvvisazioni. I gruppi di rock progressivo spesso si esibiscono con un grande numero di strumenti, tra cui tastiere, chitarre, bassi, batterie e strumenti a fiato, e la produzione di solito enfatizza un suono pulito e cristallino. I King Crimson sono nati a Londra nel 1968, quando il chitarrista Robert Fripp ha deciso di formare una nuova band. Fripp aveva già suonato con diversi gruppi, tra cui i Giles and Fripp, ma sentiva la necessità di creare un progetto musicale più sperimentale ed innovativo. Fripp ha reclutato il batterista Michael Giles, il bassista Peter Giles e il tastierista Ian MacDonald per formare la prima formazione dei King Crimson. Il nome King Crimson è stato scelto casualmente da Peter Seinfeld, un amico di MacDonald che ha collaborato alla scrittura dei testi della band. La formazione originale ha iniziato a registrare il loro album di debutto In the Court of the Crimson King nell'estate del 1969 e l'album è stato pubblicato il 10 ottobre dello stesso anno, stabilendo il loro status di band rivoluzionaria. È stato un successo immediato, diventando un classico del rock progressivo e istituendo i King Crimson come una delle band più innovative e influenti del loro tempo. Dopo l'uscita dell'album hanno intrapreso un tour negli Stati Uniti e in Europa, dove hanno suonato con altri importanti artisti del rock, come i The Nice, i Jethro Tull e gli Yes. Il suono dei Crimson era caratterizzato dall'uso di chitarre distorte, mellotron e strumenti a fiato, e le loro canzoni erano spesso strutturate in modo non convenzionale, con cambi di tempo e di tonalità improvvisi. Negli anni 70 i King Crimson hanno attraversato una serie di cambiamenti di formazione e di stili musicali, spostandosi verso un suono più jazz rock e sperimentale. Nel 1973 hanno pubblicato l'album Lark, Tongue in Aspic, che ha visto l'entrata del batterista Bill Bruford e del violinista David Cross nella band. Questo album ha rappresentato un'evoluzione significativa nel suono dei Crimson, con l'aggiunta di elementi jazz e di percussioni etniche. La band ha proseguito nel loro percorso sperimentale negli anni '80, con album come Discipline e Tree of Perfect Pair. Questi album hanno visto l'entrata nella band del chitarrista Adrian Belew, che ha contribuito alla creazione di un suono più accessibile e pop-oriented. Dopo un lungo periodo di inattività, i King Crimson si sono riuniti nel 1994 con una nuova formazione che ha visto il ritorno di Bruford e Cross, insieme a nuovi membri come il bassista Trey Gunn e il batterista Pat Mastelotto. Questa formazione ha pubblicato Track, che ha visto un ritorno al suono più sperimentale dei primi anni della band. Questo è l'11° album in studio del gruppo, pubblicato nel 1995 dalla Virgin Records. La traccia B-Boom contiene il primo assolo di batteria mai registrato dal gruppo in un album in studio. Negli anni successivi, King Crimson hanno continuato a esplorare nuovi territori musicali, pubblicando album come The Power to Believe e Live in Chicago. Nel 2021 la band ha annunciato una nuova formazione che vede il ritorno di Fripp, Bruford e Cross, insieme ai nuovi membri come il batterista Gavin Harrison e il chitarrista Jaco Jaksic. Ecco alcune delle curiosità che circondano questa leggendaria band che forse non conoscevi.
Il nome King Crimson non ha alcun significato particolare, è stato scelto casualmente dal batterista Michael Giles, che ha trovato le parole in un'enciclopedia. Il chitarrista Robert Fripp è stato il membro costante della band ed è l'unico che è rimasto in tutte le line-up dei King Crimson. L'album di debutto della band, In the Court of the Crimson King, è stato registrato in appena 21 giorni. Il famoso logo dei King Crimson con la testa di un re in stile cinese è stato disegnato dallo stesso Peter Seinfeld, autore dei testi dell'album di debutto. La band è stata influenzata dalla musica classica, dal jazz e dalle avanguardie musicali del XX secolo, oltre che dal rock psichedelico. John Wetton, che ha suonato il basso e cantato nei Crimson negli anni 70, ha lavorato con altri musicisti noti come David Bowie, Roxy Music, Uriah Heep e Asia. Il brano 21st Century Schizoid Man dei King Crimson è stato campionato in molte canzoni pop, tra cui Power di Kanye West. La band ha avuto molte pause e scioglimenti durante la sua carriera, ma si è riunita numerose volte negli anni successivi per concerti e nuovi album. Il brano Starless dei King Crimson è stato considerato uno dei migliori brani strumentali di tutti i tempi dalla rivista Rolling Stones. La band ha continuato a sperimentare ed innovare nella loro musica, utilizzando strumenti come la chitarra sintetizzatore e il Chapman Stick, un particolare tipo di strumento a corda inventato da Emmett Chapman. In conclusione, i King Crimson sono una band che ha segnato la storia della musica rock con la loro innovazione, sperimentazione e cambi di formazione. Il loro impatto sulla musica contemporanea è ancora evidente oggi e la loro eredità continuerà a influenzare le generazioni future di musicisti per molti anni a venire. Spero che sia stato interessante e istruttivo il viaggio attraverso la loro carriera musicale. Se ti è piaciuto il video, assicurati di lasciare un like, commentare e condividere. Questo è tutto per oggi. Ci vediamo al prossimo video.